12 concerti da aprile a dicembre su tutto l'arco ligure e con 2 tappe in Basso Piemonte e Alta Toscana. È il convegno ligure delle corali, nato da un'idea di Mauro Tobrini 50 anni fa al Santuario del Boschetto di Camogli, come messa giubilare con 7 cori provenienti dalle diocesi di Genova, La Spezia e Chiavari. Questa è la 48esima edizione, perché l'emergenza sanitaria ha fermato la rassegna per 2 anni. Aveva voluto radunare queste compagini per solennizzare il giubileo e vi anticipo già che fra 2 anni, quando faremo la 50esima edizione, ci sarà un po' una rivisitazione di questa formula. Quest'anno partecipano 51 cori, un numero ridotto rispetto a prima dello stop, quando erano stati 99 nel 2019. La maggior parte dei gruppi partecipa abitualmente, ma c'è anche qualche novità. Quest'anno ci sono molti cori nuovi, provenienti dal Piemonte specialmente e anche dalla Liguria. Sono circa, mi pare, 15 o 16 quelli nuovi, quindi abbiamo un buon numero di neofiti e speriamo che continuino la tradizione. Sabato al santuario di Sant'Antonio a Chiavari si inizia alle 18 con la messa animata dal coro Le Voci di San Lorenzo di Genova. Alle 21 il concerto con la partecipazione di 4 cori. Alle 21 ci sarà il coro antoniano che ci aiuta nell'organizzazione, questo sicuramente, e il coro Brianza, che è un coro di montagna proveniente da Missaglia in provincia di Lecco. Poi avremo le voci di San Francesco e la cappella musicale della cattedrale di San Lorenzo di Genova.